Ma io non sento. Ma io non sento intorno a me felicità e tristezza, intorno a me emozioni e delusioni. Il mio cuore batte e il mio pensiero divaga, lo spazio della mia vita si è ridotto, gli spiragli di luce nella mia mente sono offuscati. Ma io non sento, l'aria intorno a me è irrespirabile, il calore del sole è soffocato e freddo, eppure li vedo i colori del tramonto, eppure le vedo le stelle brillare nel cielo, ma io non sento. Ogni nuovo giorno della mia età si confonde con le ombre della notte, i miei occhi sono chiusi perduti in un pianto di abitudini, ma io non sento, i miei sogni sono rimasti lì sospesi a volteggiare sul mare con le rondini parcheggiati nella stazione della mia vita, in attesa di quel treno di ignota e proibita follia, verso un viaggio di impotente e straniera illusione, per rivivere con i miei desideri ormai pietrificati, la speranza della costruzione dei miei ricordi futuri.